Ho il vestito nuovo e allora? Il vestito nuovo, eh? Sì, perché devo andare su da barambani. E quello, sai, ti vuole tutto. Oh, no! È vuoto! Hai avuto paura, eh? Buccettone! Aia! Che scherzi! Me lo vado a bere lì il caffè io! Sì, stronzi, ridete? Sì, io devo andare su da barambani, sapete? Quello se ti vedo con una macchietta è capace anche che... Che so, però niente, quello ti ca... C'è Pantozzi? Era qua.